Se vuoi creare il tuo CMS e programmarlo in base alle tue esigenze, sei nel posto giusto. Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Odla. La scorsa videoguida ci siamo lasciati con la modifica e la cancellazione dei nostri contenitori. Oggi, come promesso nella scorsa videoguida, vediamo innanzitutto di evidenziare nella nostra tabella il record che stiamo modificando. Quindi in questo caso che stiamo modificando per esempio il contenitore header, questo rigo della nostra tabella rimarrà evidenziato. E poi come seconda modifica vediamo di inserire, qualora volessimo specificarlo, nei nostri campi form un box informazioni gestito da JavaScript che restituirà all'utente delle informazioni aggiuntive per i nostri form. Partiamo per gradi però, quindi per prima cosa ci concentriamo sulla nostra tabella e settiamo l'evidenziazione e quindi ci spostiamo nel nostro editor di testo. In questo caso vogliamo evidenziare il div selezionato dalla tabella elenco div e poi ci apriamo ovviamente le nostre classi perché dovremo modificare i file che gestiscono le tabelle. Quindi ci spostiamo in include classi e apriamo tutti i file relativi alle classi. Quello che dovremo fare è definire una funzione che l'associeremo alla classe tabella, a cui passeremo il valore settato nell'URL, in questo caso div, e qualora volessimo anche il colore per l'evidenziazione. Quindi per prima cosa definiamo nella classe tabella due nuove variabili, una la chiamiamo var colore evidenzia, che sarà uguale a un colore esadecimale di default, e quindi se non verrà specificato nella nostra funzione verrà utilizzato questo colore per l'evidenziazione, e settiamo un colore violetto e poi definiamo una nuova variabile che la chiamiamo campo evidenzia e lo lasciamo vuoto. Quindi definiamo una nuova funzione che la chiamiamo set evidenzia, che prende quindi in ingresso il colore da evidenziare e il campo da evidenziare. Quindi qua ci andrà campo evidenzia virgola e colore evidenzia, che lo lasciamo vuoto in modo da non generare errore alla nostra funzione qualora non lo volessimo specificare, e gli diciamo che $dis campo evidenzia è uguale a campo evidenzia, mentre per il colore gli diciamo if $colore evidenzia è diverso da stringa vuota, allora $dis colore evidenzia sarà uguale a colore evidenzia, punto e virgola. Salviamo, ci spostiamo in stampa.php e definiamo le stesse variabili, e colore evidenzia dichiariamo soltanto la variabile e ci limitiamo quindi a passare i valori da una classe all'altra, e quindi $dis colore evidenzia sarà uguale a tabella di colore evidenzia e $dis campo evidenzia che sarà uguale a tabella di campo evidenzia. Perfetto, ora ci spostiamo in box tabella e prima della definizione delle nostre righe gli diciamo if isset stampa di campo evidenzia. Quindi se abbiamo deciso di evidenziare il record, apriamo e chiudiamo la graffa e al suo interno gli diciamo ulteriormente if $_get al campo $stampa di campo evidenzia è uguale a row di tabella al campo di $stampa campo colonna all'indice 0, ossia
la cella che ospita i nostri pulsanti e quindi è stata inserita per forza nell'indice 0 del nostro array, allora gli diciamo che $bgcolor sarà uguale a $stampa di colore evidenzia, punto e virgola. Salviamo, ci spostiamo in elenco div, settiamo l'evidenziazione per la tabella elenco div e gli diciamo table set evidenzia e all'interno delle tonde gli passiamo il campo da evidenziare, in questo caso div, quello che appare nell'URL, perfetto. Quindi premiamo F5 e come vedete stiamo modificando il contenitore header e ovviamente lui ci ha evidenziato il contenitore header. Ora passiamo a modificare il contenuto centrale e come vedete ha evidenziato il contenuto centrale. Ora vediamo se funziona anche il passaggio del colore, quindi dalla classe tabella ricopiamo il nostro colore e gli modifichiamo la tonalità, quindi lo alziamo di 2 tonalità, salviamo, premiamo F5, perfetto, sta considerando anche il nostro colore. Ora invece vediamo di definire il box informazioni gestito da JavaScript, quindi al click del punto di domanda, quindi qua inseriremo un punto di domanda, una nostra immagine, ci mostrerà un box informazioni che restituirà all'utente delle informazioni integrative per quanto riguarda il campo evidenziato. Quindi per prima cosa apriamo il nostro file div layout, le nostre classi le possiamo chiudere perché ormai non ci servono più e quindi dicevamo di inserire fianco all'input per la definizione del contenitore, dell'id del contenitore, quindi inseriamo un'immagine, quindi img src icone slash question.ico e poi gli diciamo style width 20 pixel e vertical align middle, punto e virgola. Poi ovviamente queste direttive le passiamo tramite il file CSS, ora è giusto per lavorarci e chiudiamo quindi la nostra immagine. Salviamo, premiamo F5, perfetto, ci ha aggiunto il nostro punto di domanda. Quindi dicevamo che al click vogliamo richiamare una funzione JavaScript che ci permetta di visualizzare un box informazioni aggiuntivo per quanto riguarda il campo evidenziato, in questo caso l'id del contenitore. Quindi quello che dobbiamo fare è creare una funzione JavaScript e quindi nell'intestazione ora creeremo la nostra funzione che poi ovviamente sposteremo da qua, quindi type text JavaScript function showDesk, quindi che sta per mostra descrizione, che prenderà in ingresso il testo da visualizzare. Per il momento ci limitiamo a passargli soltanto il testo e gli diciamo var div, quindi definiamo una nuova variabile e creiamo tramite JavaScript un elemento HTML. Per fare questo utilizziamo il document.createElement e all'interno delle tonde decidiamo l'elemento da creare. In questo caso noi vogliamo creare un div. Perfetto, poi inseriamo il testo che gli abbiamo passato tramite la funzione all'interno del contenitore e quindi richiamiamo il nostro div e gli diciamo punto, quindi inner HTML, che si utilizza per inserire del codice o degli elementi all'interno del nostro contenitore e gli passiamo quindi il nostro testo, punto e virgola. Per inserire il nostro contenitore all'interno del form, per esempio, diamo un id al nostro form,
id form e gli diciamo document.get element by id, e qua inseriamo all'interno delle tonde form e gli diciamo append child e gli passiamo il nostro contenitore. Quindi stiamo aggiungendo un figlio, quindi un child, al nostro form. E quindi quello che dobbiamo fare ora è, nella nostra immagine, richiamare la nostra funzione e gli diciamo per esempio onClick e gli diciamo show desk e al suo interno ci scriviamo tra gli apici singoli il testo che vogliamo visualizzare. Per esempio in questo momento scriviamo ciao, salviamo, premiamo F5, clicchiamo sul box informazioni e come vedete la tabella è slittata verso il basso e ci ha inserito ciao qui sotto. Ora quello che vogliamo fare noi invece è inserirlo nella cella dove c'è l'input, quindi quello che dovremo fare è identificare il td class elemento con id, questo lo chiamiamo id div, e nella nostra funzione quindi oltre al testo passargli anche l'id considerato e quindi id div. Quindi la nostra funzione ora riceverà in ingresso anche l'id e quindi document get element by id, qua ci andrà id. Perfetto, salviamo, premiamo F5, clicchiamo sul punto di domanda e come vedete ora ce lo sta mostrando qua sotto. Bene, ora vediamo di assegnare un id al nostro div, quindi div.id e lo chiamiamo l'id info, salviamo, apriamo il nostro file CSS e quindi in class form gli diciamo table class form div id info e gli diamo un po' di istruzioni per quanto riguarda la grafica. Innanzitutto gli diciamo che vogliamo che abbia una grandezza di 200 pixel e un'altezza di 50 pixel, poi gli diamo un bordo, quindi border 1 pixel solid e scegliamo un colore grigio, poi gli diamo il border radius di 2 pixel, uno sfondo bianco e una posizione fissata, quindi position fixed, punto e virgola, e poi magari gli diamo anche un font family Verdana, Arial e Sans Serif. Salviamo, premiamo F5, clicchiamo sul nostro box e come vedete è stato aggiunto il box informazioni qua sotto. Ora vediamo come poterlo migliorare graficamente, quindi andiamo a capo e continuiamo ad aggiungere istruzioni e possiamo magari dirgli che anche che il padding del testo lo vogliamo di 10 pixel per esempio al suo interno, poi possiamo dirgli anche che il font size lo vogliamo a 11 pixel e poi possiamo dirgli anche tramite il box shadow che vogliamo l'ombreggiatura nel contenitore, quindi box shadow 2 punti 0 pixel 8 pixel e gli passiamo il colore, punto e virgola, salviamo, premiamo F5, clicchiamo sul nostro box. Perfetto, ora quello che vogliamo fare è inserire il box al fianco del
punto di domanda. Quindi per prima cosa dobbiamo ricavarci le coordinate del punto per l'inserimento. Per fare ciò, innanzitutto nella nostra funzione ricaviamo le occorrenze della nostra immagine e quindi var img sarà uguale a document.getElement by id, e qui ovviamente ci andrà il nostro id, e per accedere alle occorrenze dell'immagine dovremo utilizzare la funzione children quindi children, e tra le quadre identificare il figlio all'interno della nostra cella. In questo caso l'immagine risulta il secondo figlio della nostra cella, quindi al campo 0 troveremo l'input, potremo accedere alle occorrenze dell'input, e al campo 1 accederemo alle occorrenze dell'immagine. Quindi qua ci andrà 1 e poi definiamo una nuova variabile rect, quindi rettangolo, e vediamo di reperire le coordinate della nostra immagine, quindi i punti del nostro rettangolo, quindi del rettangolo della nostra immagine, e quindi rect sarà uguale a img.getBounding client rect, punto e virgola. In questo modo abbiamo recuperato i punti estremi della nostra immagine e ora dovremo dirgli al nostro contenitore div.style, quindi gli diamo delle direttive CSS e gli diciamo il margine sinistro, left, che sarà uguale a rect.right, e qua dobbiamo concatenare pixel, e per finire div style top, e qua ci andrà rect top pixel. Le altre due coordinate sono rect left e rect bottom. Ora salviamo, premiamo F5, clicchiamo sulla nostra immagine e come vedete il box ora è stato inserito qua a fianco. Perfetto, potremo notare che qualora noi cliccassimo ulteriormente sul nostro pulsante vengono aggiunti tanti div quanti sono i nostri click, quindi quello che dobbiamo fare innanzitutto è eliminare l'evento on click perché noi lo vogliamo al passaggio del mouse, e quindi qua sarà on mouse over, e all'on mouse out, quindi on mouse out, definiamo una nuova funzione che la chiamiamo remove desk, che non prende in ingresso nulla, e quindi facciamo una nuova funzione, quindi function, e la chiamiamo remove descrizione, che recupera le occorrenze del nostro contenitore, e quindi var div sarà uguale a document.getElement by id, e qua ci andrà info perché il nostro contenitore l'abbiamo identificato come info, e gli diciamo semplicemente div remove, punto e virgola. Salviamo, premiamo F5, passiamo col mouse, appare il box, ci rispostiamo, ovviamente il box scompare. Per passare poi del testo personalizzato non ci resta altro che definire col PHP una nuova variabile, quindi in questo caso la chiamiamo descrizione div, che sarà uguale al testo che vogliamo passare alla nostra funzione. In questo caso possiamo dare come informazioni aggiuntive, per esempio, nome del contenitore div associato al file CSS, e poi magari possiamo aggiungere, attenzione, specificare il nome del file con
estensione.css e lo mettiamo tra tonde. E quindi la nostra funzione al click non passerà ciao, ma passerà $desc, quindi descrizione div, e racchiuderlo ovviamente all'interno degli apici singoli. Salviamo, premiamo F5, passiamo sul nostro punto di domanda e come vedete mostra il contenuto della nostra variabile. Ora quello che dobbiamo fare è spostare la nostra funzione all'interno del file funzioni JavaScript, così lo avremo sempre a portata di mano, e quindi tagliamo la nostra funzione sia per l'inserimento che per la rimozione del box e lo inseriamo all'interno del nostro file. Salviamo, quindi apriamo il file privata.php e includiamo nel file principale della nostra area privata il file che gestirà queste funzioni, quindi script type text javascript src include javascript /function.js. Perfetto, salviamo, premiamo F5, perfetto, sta funzionando. E quindi d'ora in poi, se avremo bisogno, potremo inserire il box informazioni nei campi che necessitano di ulteriori indicazioni per l'utente. Io sicuramente lo utilizzerò e mi modificherò alcune sezioni tipo in nuova pagina per quanto magari riguarda la creazione dei file e altri campi. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto. Se vi è piaciuto il mio video lasciate un mi piace, se non siete iscritti al canale iscrivetevi. Nella prossima video guida vediamo di continuare la programmazione del nostro front-end e nello specifico ci concentreremo sulla definizione dei contenuti centrali.